cari amici un altro anno è passato è arrivata l'estate ma noi non abbiamo mollato e non molliamo ci riposiamo un attimo ci vediamo prossimamente con city report alla prossima buongiorno a tutti da paolo rusconi buone vacanze ci vediamo prossimamente city report buone vacanze a tutti vai urso da city report buone vacanze a tutti da parte di ermes e da tutta la squadra di city report a presto saluto agli amici di city report sempre in mezzo al degrado ci vediamo alla prossima stagione buone vacanze da diamond frank city report buone vacanze a tutti